La moglie deve assistere materialmente e spiritualmente al marito. La moglie deve assistere materialmente e spiritualmente al marito. Quanto hai bisogno? Quanto hai bisogno? Ok, ok. La moglie deve assistere la signora Sabina fino alla morte materialmente e spiritualmente. Sollte bei dir sein, spirituell und materiell bis zum Tod. Allora, essenziali della legge italiana siete marito e moglie, firmate. So, jetzt können wir unterschreiben, jetzt sind wir Mann und Frau. Grazie. Due parole. Due parole. L'amore di coppia, l'amore della famiglia, l'amore del vicino. è un invito a vedere l'amore come qualcosa che non esiste nel passato e nel futuro, ma che in questo momento, in ogni momento possiamo decidere di aprire gli occhi, di vedere un bel fiore, di vedere Franco con occhi nuovi, di vederlo con occhi più innocenti, quindi di vedere che abbiamo la libertà in ogni momento di ricevere o di dare amore qualsiasi cosa sia successo o succederà. che in questo secondo o è un fiore o è Franco... Chiudi la bocca, Franco. O è un fiore... Il vicino di casa, il vicino di casa, in qualsiasi secondo possiamo sempre cambiare il modo come guardiamo e scoprire di nuovo come se non l'avessimo mai visto. Questo è il mio invito. Questo è il mio invito. reto! Ilhanno che con questo? Questo è il mio invito. Il vino di frattacare il foco e il vino di camminare devono farlo. Il vino di guadagnolo. Il vino di acquistare il vino di acquistare il buono. Il vino di cuore ciò che si fa il vino. Il vino di guadagnolo. Il vino di acquistare di nuova. Il vino di Yoshihlupi più, nel vino di faccia il vino di cuore. . . . . E' un po' un po' un po' un po' Allora, io non l'ho messo, Giuseppe hai portato qualcosa? E' un po' a metterle, poi il mio c'è Fatate? No, non lo chiede, no Ah, vabbè Fai un po' di pulite, Francesco, per una persona Per una persona Allora, tutti pronti? Yahoo! Brava! Un ringraziamento per l'anora, do ringraziamento a Manola che ha deciso Sì, vabbè Grazie a Manola! Grazie a Manola! Grazie a Manola! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito!